Ciao ragazzi, ben ritrovati a un nuovo appuntamento, quello del giovedì con il Listen and Translate, appuntamento durante il quale ci dedichiamo alla traduzione dei testi delle canzoni, in particolare quelle canzoni che più vi stanno a cuore e che potete sempre continuare a segnalarmi per la traduzione nei commenti al di sotto dei video di YouTube o tramite la mia pagina di Facebook, i cui riferimenti sono presenti nelle info al di sotto del video. Visto che comunque nell'ultima settimana non ci sono state richieste particolari, ho deciso di scegliere io quest'oggi il brano da tradurre, ed infatti il brano che andiamo a tradurre quest'oggi è... Coppa Cobena di Bernie Menilow. Intanto diciamo che Bernie Menilow è un cantante statunitense, molto conosciuto tramite successi quali possono essere Mandy, del 1975, o anche Can't Smile Without You, del 1976, e anche Could It Be Magic, del 1973, che poi è stata ripresa in più versioni, la più famosa quella di Donna Summer, e anche in tempi recenti, negli anni 90, con It Take That. In particolare ho scelto questo singolo, perché al di là del ritmo piuttosto accattivante e allegro che presenta, racconta in realtà una storia che di allegro e divertente ha ben poco, ed è una sorta proprio di descrizione di alcuni eventi che accadranno appunto al Coppa Cobena, riferito al nome del famoso nightclub di New York. Il brano è stato pubblicato nel 1978, ed è stata l'unica canzone che ha fatto vincere a Menilow il primo ed unico Grammy Award nel febbraio del 97. Ma passiamo subito alla traduzione del testo. Il suo nome è l'aggettivo possessivo, terza persona singolare, quindi il suo o la sua di lei, nome, quindi il suo nome, was, simple pass del verbo to be, era, Lola, She was, lei, era, e, articolo indeterminativo, un, una, uno, un apostrofato, lei era, una, sugar, possiamo tradurlo col termine subrette. With yellow feathers in her hair. With con, yellow è l'aggettivo giallo, feathers è la S del plurale, feather è la piuma, al plurale con la S, piume, quindi con, gialle, piume, in, all'interno, dentro, her, hair, hair sono i capelli, her, l'abbiamo visto prima, è l'aggettivo possessivo, nei suoi di lei capelli, quindi con, piume, gialle, nei suoi capelli, and a dress è un vestito, cut down to, to cut down to significa tagliare un abito riferito all'abito su misura, in questo caso significa tagliato, quindi rifinito, in modo tale da arrivare giusto lì, quindi vuol dire che indossava un abito molto molto corto che le arrivava proprio lì, a livello dell'inguine. She would merengue and do the cha-cha. She would, e would è il condizionale, è sottointeso dance, she would dance merengue, quindi lei avrebbe ballato il merengue, and do è fatto il cha-cha, che è sempre un ballo, and while she tried to be a star, and è congiunzione, while, nel mentre che lei tried è il simple past del verbo to try, che si scrive t-r-y, per formare il simple past dobbiamo aggiungere la desinenza edi, e in questo caso quando la y è preceduta da una consonante, bisogna modificarla in is semplice, per cui diventa tried, e nel mentre che lei provava, perché il verbo to try significa provare, to be, ad essere a star, una stella, Tony, Tony è l'altro protagonista della vicenda, che era il fidanzato di questa Lola, always, sempre, tended, to tend, significa occuparsi, prendersi cura, quindi Tony sempre si prendeva cura, si occupava del bar. Across the crowded floor, attraverso, nel mezzo della pista affollata, crowded, affollata, they worked from eight till four, loro lavoravano, worked, simple past del verbo to work, lavorare, from till, dalle alle, dalle otto, inteso di sera, fino alle quattro del mattino, They were young, essi erano giovani, were è il simple past del verbo to be, and, congiunzione e, they had each other, essi avevano l'uno l'altra. You could ask for more, quindi chi avrebbe potuto, il verbo potere, poteva, quindi, chiedere per altro ancora, quindi, erano giovani, avevano l'un l'altro, quindi erano innamorati, cosa avrebbero potuto chiedere di più? E qui siamo al ritornello, at the Copa, Copacabana, quindi è il nome di un locale, il Copacabana, di hottest spot, north of Havana, quindi di hottest spot, hot significa caldo, spot, punto, hottest è il superlativo, il punto più caldo del nord dell'Havana, però, se andate a vedere sul vocabolario, hot spot, riferito al locale in particolare, parla, cioè, è come la definizione di locale pubblico molto affollato, quindi è come se fosse il Copacabana, o possiamo tradurlo come il punto più caldo al nord dell'Havana, oppure come il locale più affollato, più in voga, al nord dell'Havana. Here, qui, at the Copa, Copacabana, al Copacabana, nel locale Copacabana, music and passion, la musica e la passione, were always the fashion, erano, sempre il simple pass del verbo to be, always, sempre, the fashion, la fashion significa la moda, quindi la musica e la passione erano sempre in voga, di moda, at the Copa, al Copacabana, they fell in love, essi, quindi Lola e Tony, fell è il simple pass del verbo to fall, che è un verbo irregolare, il cui paradigma è to fall, fell, fallen, to fall in love significa innamorarsi, quindi essi si innamorarono, e andiamo quindi poi alla nuova strofa. His name was Rico. His è il aggettivo possessivo, terza persona singolare riferito a un possessore di sesso maschile, quindi il suo di lui. Il suo nome era Rico. Questo è un altro personaggio che bazzica appunto il Copacabana. Il suo nome era Rico. He wore a diamond. Il wore è il simple pass del verbo to wear, indossare, quindi egli indossava un diamante, sottointeso portava al dito un anello con diamante. He was escorted to his chair. Egli fu scortato, was il simple pass del verbo to be, escorted è il participio passato dal verbo to escort, to his chair. Quindi fu scortato, Rico, alla sua sedia, quindi al suo posto, all'interno del locale. He saw Lola dancing there. E lui vide Lola che ballava lì. E quando ella ebbe finito, ebbe concluso di ballare, lui, stiamo parlando appunto di Rico, called la chiamò lei over. To call over significa richiamare qualcuno da lontano. Quindi quando Lola finì di ballare, Rico la richiamò a sé, le disse di avvicinarsi. But Rico went a bit too far, ma Rico andò a bit un po' too far, troppo veloce. Quindi ci provò un po' troppo velocemente con Lola. E Tony, in gelosito, sailed across the bar. To sail across, scivolare attraverso, quindi corse velocemente attraversando il bar. And then the punches flew. E poi the punches, punch è il pugno. Punches, plurale, i pugni. Flew è il participio passato del verbo to fly, volare. Quindi volarono. E quindi poi i pugni volarono. And the chairs were smashed in two. E le sedie furono smashed, spaccate in due. Quindi iniziò a avere propria rissa. There was blood, cera del sangue. And a single gun shot è un unico, a single, colpo di pistola. E si sentì quindi un unico colpo di pistola. But just who shot who? Ma in realtà chi sparò chi? E qui il ritornello. Al Copacabana, the hottest spot, quindi il punto più caldo, il locale più affollato del nord dell'Havana. Al Copacabana. Musica e passione erano sempre di moda. At Copa, al locale Copacabana, she lost her love. Lei perse, il verbo to lose, lost, lost, verbo irregolare, perdere. Lei perse il suo amore. Quindi l'ola perse il suo Tony. Quindi si intuisce che nel corso della rissa, a seguito dello sparo che ci fu, Rico aveva ucciso Tony con un colpo di pistola. E poi la fase conclusiva del racconto. Her name is Lola. She was a sure girl. Il suo nome è Lola. Lei era una subrette. Ma ciò era una subrette trent'anni fa. Quindi da quel fatto sono trascorsi trent'anni. When they used to have a show. Quando essi, to be used to, è essere soliti. Quindi quando essi erano soliti, have a show, fare uno spettacolo. Now it's a disco. Adesso it's, esso è una discoteca. Cioè il Copacabana è diventato una discoteca. But not for Lola. Ma non per Lola. Still in her dress, she used to wear. Ancora nel vestito, she used to, che era solita indossare trent'anni fa. Faded feathers. Faded significa stinte. Piume, quindi piume stinte, non più gialle perché è passato tempo. In her hair, nei suoi capelli. She sits there so refined. Lei siede to sit. Con la S della terza persona singolare del simple present. There. Lei siede lì so refined, così raffinata. Ovviamente in senso ironico. Provate a immaginare una donna di una certa età, vestito con un vestito cortissimo, queste piume stinte nei capelli. And drinks herself half blind. E beve se stessa a mezza cieca. È un modo di dire. Fa parte dei modi di dire. Significa si ubriaca fino a diventare cieca. She lost her youth. Lei ha perso la sua gioventù e ha perso anche il suo toni. Now she's lost her mind. Questo she's è la forma contrata di she has. Ha perso. Has lost. E adesso ha perso anche la mente. E adesso è diventata anche folle. Fuori di testa. E si conclude con il solito ritornello. Al Copacabana. Il punto più caldo e locale più affollato del nord dell'Havana. Music and passion. La passione e la musica erano sempre di moda. Al Copacabana. E infine da un consiglio. Don't fall in love. Quindi quando siete al Copacabana non innamoratevi. Altrimenti finirete col fare la stessa fine di Lola. Bene. Come avete visto il significato della canzone, del testo è ben differente. Abbastanza amaro rispetto al ritmo molto allegro che lo accompagna come sottofondo musicale. Per questo listen and translate quindi direi che è tutto. Se avete degli altri brani che volete suggerirmi per la traduzione indicatemi nei commenti e al di sotto dei video. E ci vediamo sempre di giovedì a partire dalle 14 con il prossimo Listen and Translate. Bye!